produzione fantascientifica degli anni 50 e 60 può essere considerata paradigmatica della società di quegli anni, ma anche della natura stessa dell'uomo e della realtà, in quanto mette in scena tutta una serie di comportamenti che l'uomo mette in atto nei confronti dell'altro. L'altro si manifesta in questi film in tutta una serie di epifanie, in una vasta gamma di manifestazioni che vanno dall'insetto gigante all'animale preistorico, dall'ibrido all'alieno che può essere antropomorfo oppure mostruoso, al mutante e così via. I comportamenti che l'uomo tiene nei confronti di questa alterità sono gli stessi che tiene nel confronto degli animali non umani nella realtà. Quindi, come nell'uomo nella realtà rinchiude gli animali negli zoo, li fa esibire, li umilia nei circhi, li utilizza nei laboratori di vivisezione, negli esperimenti, così accade all'altro, al mostro, nel cinema di fantascienza. Per esempio Gorgo, il dinosauro marino dell'omonimo film che viene catturato e trasportato alla fiera di Battersea Park a Londra, oppure Gwangi del film La vendetta di Gwangi, catturato e portato in un circo. Oppure possiamo pensare al Gill-Man della trilogia della Laguna Nera, che viene catturato, esposto in un acquario, sottoposto a chirurgia sperimentale e infine al condizionamento ambientale. Alla fine tutti, o quasi tutti, vengono distrutti, uccisi, annientati. Ma perché accade questo? Perché non c'è possibilità di un rapporto autentico, non c'è possibilità di un contatto tra l'uomo e l'altro, perché, per rubare una citazione da un famoso film che è Destinazione Terra di Jack Arnold, noi distruggiamo ciò che non riusciamo a capire. Questa definizione lapidaria dell'uomo ha ispirato l'idea che sta alla base del libro. Ho visto e rivisto numerosi film, li ho scelti e analizzati per cercare in essi la prova di questa teoria, e devo dire che ne ho trovate molte. Nel libro poi ho cercato di delineare i diversi tipi di alterità che si manifestano nei film di fantascienza. Possiamo rintracciare un'alterità totalmente diversa dall'uomo, che è quella che si incarna negli insetti giganti e negli animali preistorici. Pensiamo ad esempio alle formicone di Assalto alla Terra, oppure alla tarantola dell'omonimo film, oppure alla mantide omicida o al risveglio del dinosauro. Poi c'è un'altra alterità, un'alterità che è simile all'uomo, a volte anche identica. E infine c'è un'alterità che si ritrova all'interno dell'animo umano, è l'alterità del nostro inconscio, delle nostre pulsioni, che spesso e volentieri vengono definite bestiali, ai nostri demoni. Queste forme di alterità che abbiamo appena visto hanno tutte in comune l'assimilazione dell'altro con l'animale, l'identificazione con l'animalità. Pensiamo ad esempio all'uomo astrale di Ultimatum alla Terra di Robert Wise, che è identico all'uomo, ma proviene da un altro pianeta. Appena giunge sulla Terra, viene aggredito, viene inseguito, perché, come viene detto espressamente nel film, deve essere braccato come un animale selvaggio. Ecco, l'identificazione è già avvenuta. L'altro, lo straniero, è un animale e in quanto tale deve essere distrutto. Anche le pulsioni dell'inconscio si materializzano in alcuni film di fantascienza sotto forma di animale. L'esempio più emblematico è costituito dai mostri del Lead del pianeta proibito, che scaturiscono dalla mente del professor Morbius e si scatenano in forma di animale, dal volto leonino e dagli occhi d'insetto. Quindi, nel tentativo di alienare da se stesso tutti questi aspetti negativi, l'uomo finisce per incarnarli nell'animale. Caratteristiche intrinsecamente umane, quali l'odio, l'aggressività, la crudeltà, il desiderio di vendetta, diventano quindi bestie.